Video, video per Raffa Giancarlo Ciao Raffa Che ciao Raffa? Hai detto che mi dici di non fare un culo? Ciao Raffa, guarda il mio dito con la punta Ciao Raffa, ciao Pelganta Guarda quanti omaggi abbiamo ricevuto oggi Un cofanno di roba pieno ci abbiamo Ciao Gian, mancavi solo tu Alla prossima Forza Juve Ciao Raffa Stival è andato in bagno un attimino Dopo arriva Stival è andato in bagno un attimino Stival è andato in bagno un attimino